tutti ragazzi e bentornati nel nostro laboratorio Io Esco da Casa. Oggi noi faremo lo slime! Adesso vedremo che cosa ci serve per fare lo slime in casa. Ci serve prima il detersivo per i piatti, poi ci serve lo shampoo, del sale, del bicarbonato, una ciotola e un cucchiaio. Allora, mettendo con un po' di detersivo dei piatti. Egle, passami il detersivo dei piatti. Grazie. Per il fondo della scatola. Ok, Egle, passami lo shampoo. Sta uscendo. Sta shampoo dei capelli. Non c'è profumo di fragola. Abbiamo messo il nostro shampoo, adesso mescoliamo il shampoo. Visto che il nostro slime sta proprio per uscire, andremo a mettere un pizzico di bicarbonato per renderlo un po' più fluffy. Egle, passami il bicarbonato. Grazie. Con tanta energia e poi lo metteremo un po' in frigo. Egle, aiutami tu. Ora andremo a toccare con un dito, va bene? Guardate, è la consistenza proprio del slime. Puoi toccare? È bellissimo. Ora lo metteremo in frigo per almeno 5 ore. Ci vediamo dopo. Ciao! Allora, visto che ci vogliono 5 ore, noi avevamo fatto di già la prova stamattina con lo slime. Ecco voi il nostro slime, guardate. Quando il nostro slime non si appiccicherà più alle dita, sarà pronto. Spero che questo video vi sia piaciuto e ci vediamo al prossimo laboratorio di questa casa. Ciao!